E' noto nelle Marche l'Epiteto di Osimani senza terra. E' una testa che si suol dare in tono di benevolo scherno agli abitanti di Osimo. Esso è motivato dalla cefa la forma di alcune statue di antichi consoli e pretori romani, che in antico ornavano la piazza principale della città e che ora si conservano nell'atrio del palazzo comunale. Le teste di queste statue si vuole siano state trasportate da Gian Giacomo Trivulzio a Milano, come trofeo della vittoria da lui riportata contro Boccolino in Osimo nel 1488. Grazie. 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 Grazie.